Il latte dolce si impone per 2-1 sull'Avezzano nel match valido per la 24esima giornata del Gironi G del campionato di Serie D. Sono Di Ruggiu e Palmas le reti che hanno deciso la sfida al Vanni Sanna di Sassari in favore dei biancocelesti. Per i ragazzi di Pino Tortora, sostituito in panchina dal vice Salvatore Melfi, va in gol Assisi. Nel primo tempo Puledda, dopo 3 minuti di gioco, rimedia il primo giallo del match. Pressione avversaria in avvio, con i biancocelesti che faticano ad impostare l'azione offensiva. Al 20esimo Assisi atterra Paolo Palmas al limite, Mereu calibra la punizione e mette il pallone sui piedi di Ruggiu, che perentorio insacca l'1-0. 5 minuti dopo arriva il meritato raddoppio, lancio dalla tre quarti destra, Palmas impatta di testa e la mette all'angolino ed è 2-0 per il latte dolce. Al 31esimo Andrea Usai si libera, lascia partire un colpo che si stampa sul palo alla destra del numero 1 dell'Avezzano. Ci prova a Tabacco ma senza fortuna. Al 38esimo Palmas tenta l'acrobazia ma non inquadra lo specchio della porta. Il bomber di Castelsardo è protagonista anche dell'azione successiva, ma la sua bordata è parata da Lewandowski. Nella ripresa è confermato l'11 biancoceleste, mentre gli ospiti inseriscono Marolda al posto di Bittaie. Al 51esimo l'Avezzano pesca il jolly, Assisi trova uno spintone dalla tre quarti che batte Garau e scrive 2-1 sul tabellino. Ci provano in successione Padovani ed Eramo, gli ospiti si risvegliano e ovviamente il latte dolce deve reagire. Quando scocca poi l'ora di gioco, Del Rio scaglia una bordata verso la porta di Lewandowski, ma il portiere è pronto e devia in corner. Tra il 65esimo ed il 67esimo, dentro Patacchiola e Cocco per Del Rio e Ruggiu. A seguire Mereu impegna il numero 1 dell'Avezzano dalla distanza. Massimiliano Paba mette dentro anche Piga per Mereu al 77esimo, ammonito Patacchiola. Doppio giallo per Leto ed Avezzano in inferiorità numerica nel finale. L'arbitro concede 4 minuti di recupero ma il risultato non cambia, terminando 2-1 tra latte dolce e Avezzano.